Meno male che io non me la meno, meno male che io non me la meno, meno male Se ci penso, devo fare un saluto, lo devo fare a Lorenzo Da Moreno, ci vediamo presto Prova a microfono, uno, due, tre Ciao Lore, fa il bravo, da Moreno, ciao Ciao